DJ TV è nata da poco e per festeggiare abbiamo chiamato uno dei più grandi artisti a livello internazionale per quanto riguarda la musica pop, lui sarà live e in esclusiva sul nostro palco, se volete sapere di chi stiamo parlando date un'occhiata a quello che ci siamo detti poco fa Mika, parliamo del tuo nuovo album The Boy Who Knew Too Much probabilmente il titolo è stato inspirato da Hitchcock esatto, c'è un film che si chiama The Man Who Knew Too Much che è uno dei miei film favoriti e I think Hitchcock è stato un'inspiration perché è stato un buon storiettello e non so, mi piace l'idea di avere un titolo per l'album che era un po' più come qualcosa che potreste per un film non come il stesso nome come The Soul non volevo chiamarlo We're Golden o qualcosa di così non fatemi delle domande in confusione perché ragazzi qua io sono un tipo delizio dunque pensate quanto tempo che passa ma comunque va bene che questo ragazzo è giovane, forte e bravo, no? comunque complimenti I love the beginning ok ok We're Golden was the first single of the album I was watching a TV show at home and so I took off all my clothes and I jumped in the shower and I wrote the song mostly in the shower In the shower? Like me singing Albano in the shower? You created a new single? Yes, in the shower Wow, cool Because it helps, I mean, it's really funny because when you're in the shower you're doing something which you don't have to think about so you're like, you know Oh You're singing to yourself and it helps sometimes But I'm only doing this if you wear it to my show tonight Mica, ultimo video, bellissime mutande, bel fisico Beh dai Can you imagine you singing R&B like Craig David, for example? Uh, no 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 I can't sing like that You know, there's a problem with me Easier like Albano Yeah Albano Albano No, Albano is my favorite singer Let's talk about Albano which is my favorite singer and the only singer I can sing I would love to But you do it very, very well Yeah, yeah because I'm It's alright though No, it's more like Follow me Cool, cool That's it That's it Mi piace Albano Mi piace Albano Now we have to turn it around Ok Grazie, oh che carina So tonight you'll film him at the party Yeah Mi piace Albano Yeah Che è dietro Mentre davanti c'è scritto così Elegantemente Albano cinque volte E va Rimanete su DJ TV Comica G newsletter E va Mi piace iTunes La Mi so tid E Could Si Il All Il across Mr Sc medic Con Influ Grazie a tutti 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 Grazie a tutti